Novena a Gesù Bambino Primo giorno Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen Vieni Santo Spirito, riempi il cuore dei Tuoi fedeli e accendi il fuoco del Tuo amore. Manda il Tuo Spirito Signore e tutto sarà ricreato e rinnoverai la faccia della terra. Preghiamo O Dio, che con il dono dello Spirito Santo guidi i fedeli alla piena luce della verità. Donaci di gustare, nel medesimo Tuo Spirito, la vera sapienza e di godere sempre del Suo conforto. Per Cristo nostro Signore. Amen Io credo in Dio Padre Onnipotente, Creatore del Cielo e della Terra, e in Gesù Cristo, Suonico Figlio nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque di Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, Fu crocifisso, morì e fu sepolto, discesse agli inferi. Il terzo giorno, risuscito da morte, salì al cielo. Siede alla destra di Dio Padre Onnipotente, di là verrà giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei Santi, la rimissione dei peccati, la resurrezione della carne, la vita eterna. Amen Saluto solenne a Gesù Bambino Nel seno di una Vergine Purissima Divino e bellissimo Bambino, mi getto ai tuoi piedi e ti adoro nell'annentamento più profondo e nella fede con la quale lo feceri i pastori dei Magi in un tempo a Battelemme. Imprimi nella mia anima le disposizioni di fede, di amore, di riconoscenza e di generosità con le quali devo fare questa novena per il tuo onore e la tua gloria e degnati di accortarmi per la potente intercessione della Santissima Vergine Maria tua madre e del compassionevole Patriarca San Giuseppe tuo padre putativo che la mia anima sia purificata da tutti i peccati confermata sempre più nel tuo servizio Concedimi anche amabilissimo Bambino la grazia particolare che imploro dal tuo cuore generoso esprimere la nostra intenzione personale quella che chiediamo a Gesù Bambino per questa novena Te la domando per la tua immensa misericordia nella quale ti compiaci e continui a effondere tante grazie e tanti benefici sui fedeli di tutto il mondo Non disprezzare, oh Signore, la mia preghiera ma degnati invece di accoglierla favorealmente e di esodirla Preghiera del primo giorno Divino Gesù Bambino, Verbo Eterno del Padre che per liberare le nostre anime della schiavitù e del peccato hai voluto assumere la nostra carne soffrire e soddisfare per noi la giustizia divina e divenire così il nostro modello Accordami la grazia di rispondere a sì grande misericordia e staccando il mio cuore dalle creature attiralo verso di te Liberami dal fascino, dei sensi e fa che io veda e riconosca in te l'ideale della mia vita per meritare di possederti e di gioire di te in cielo Padre nostro che sei nei cieli si santificato nel tuo nome venga il tuo regno e sia fatta la tua volontà come in cielo e così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi le rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazione ma liberaci dal mare Ave Maria piena di grazia il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio prega per noi peccatori adesso nell'ora della nostra morte Amen Gloria al Padre al Figlio e allo Spirito Santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli Amen San Giuseppe Padre putativo di Gesù prega per noi Preghiera di fiducia a Gesù Bambino per ottenere la grazia di questa novena Oh Gesù Bambino mi rivolgo a te e ti prego per la tua Santa Madre di assistermi in questa necessità Esprimere l'intenzione della nostra novena Poiché credo fermamente che la tua divinità può venirmi in aiuto spero con fiducia di ottenere la tua Santa Grazia Ti amo con tutto il mio cuore e con tutte le forze dell'anima mia mi pento sinceramente dei miei peccati ti supplico oh buon Gesù di donarmi la forza di vingerli prendo la ferma risoluzione di non offenderti mai più e mi offro a te con la disposizione di soffrire piuttosto che di dispiacerti ormai voglio servirti con fedeltà per amore tuo oh divino Gesù Bambino amerò il mio prossimo come me stesso oggi Gesù Bambino pieno di potenza ti supplico di nuovo assistimi in questa circostanza ripetere il proprio desiderio fammi la grazia di possederti eternamente con Maria e Giuseppe in cielo e di adorarti con i santi angeli amen litanie del santo bambino Gesù signore pietà signore pietà Cristo pietà Cristo pietà signore pietà signore pietà Gesù Bambino ascoltaci Gesù Bambino ascoltaci Gesù Bambino esaudiscici Gesù Bambino esaudiscici Padre del cielo che sei Dio abbi pietà di noi figlio redentore del mondo che sei Dio abbi pietà di noi Spirito Santo che sei Dio abbi pietà di noi Santa Trinità unico Dio abbi pietà di noi Gesù Bambino verbo di Dio abbi pietà di noi Gesù Bambino figlio dell'Altissimo abbi pietà di noi Gesù Bambino Emanuele Dio con noi abbi pietà di noi Gesù Bambino figlio di Maria abbi pietà di noi Gesù Bambino figlio di Davide abbi pietà di noi Gesù Bambino concepito dallo Spirito Santo nel seno della Vergine Maria abbi pietà di noi Gesù Bambino nato di Bethlehem di Giudea abbi pietà di noi Gesù Bambino avvolto in fasce e depossa in una mangiatoia abbi pietà di noi Gesù Bambino adorato dai pastori abbi pietà di noi Gesù Bambino splendida luce discesa sulla terra abbi pietà di noi Gesù Bambino luce vera che illumina ogni uomo abbi pietà di noi Gesù Bambino presentato al Tempo abbi pietà di noi Gesù Bambino gloria del tuo popolo abbi pietà di noi Gesù Bambino cercato adorato dai magi abbi pietà di noi Gesù Bambino è solo in Egitto abbi pietà di noi Gesù Bambino che cresceva in età sapienza e grazia abbi pietà di noi Gesù Bambino pellegrino a Gerusalemme abbi pietà di noi Gesù Bambino cercato con ansia da Maria Giuseppe abbi pietà di noi Gesù Bambino ritrovato nel Tempio freddottore della Legge abbi pietà di noi Gesù Bambino venuto nel mondo per fare la volontà del Padre abbi pietà di noi Gesù Bambino umile e sottomesso abbi pietà di noi Gesù Bambino dolce Dio vicino abbi pietà di noi Gesù Bambino manifestazione dell'amore di Dio per noi abbi pietà di noi Gesù Bambino nostra salvezza abbi pietà di noi Gesù Bambino re di eterna gloria abbi pietà di noi sia a noi per vizio perdonaci bambino Gesù sia a noi per vizio ascolta c'è Bambino Gesù d'ogni male liberaci Bambino Gesù dalla resistenza alle tue ispirazioni liberaci Bambino Gesù dalla concupiscenza della carne liberaci Bambino Gesù dall'orgoglio della vita liberaci Bambino Gesù di tutti i nostri peccati liberaci Bambino Gesù dalla tua ira liberaci Bambino Gesù dall'ensite del diavolo liberaci Bambino Gesù dallo spirito maligno liberaci Bambino Gesù dalla morte eterna liberaci Bambino Gesù per il mistero della tua santa incarnazione liberaci Bambino Gesù per la tua nobilissima nascita liberaci Bambino Gesù per la tua dolorosa circoncessione liberaci Bambino Gesù per la tua infanzia liberaci Bambino Gesù per la tua epifania liberaci Bambino Gesù per la tua presentazione al tempio liberaci Bambino Gesù per la tua innocenza liberaci Bambino Gesù per la tua semplicità liberaci Bambino Gesù per la tua obbedienza liberaci Bambino Gesù per la tua dolcezza liberaci Bambino Gesù Per la tua umiltà liberaci o bambino Gesù, per il tuo amore liberaci o bambino Gesù Per la tua vita nascosta a Nazareth liberaci o bambino Gesù, per la tua vita tutta divina liberaci o bambino Gesù Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, perdonaci o bambino Gesù Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, esaudisci o bambino Gesù Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi o bambino Gesù Io mi rallegrerò in Dio ed esulterò in Gesù, bambino mio Salvatore Preghiamo Dono a Cio Padre di riconoscere lo splendore della tua gloria nella povertà del tuo figlio fatto uomo e di adorare la divina grandezza nell'umiltà della sua infanzia Fa che accogliendo il regno dei cieli come i fanciulli otteniamo un premio promesso agli umili di cuore per Cristo nostro Signore Amen Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo Amen Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti